Lei conosce pure come si chiama, Junsu-Ki Adesso tira un magheri col piede Più su Brava, ce l'ha fatto Adesso... Vedete un po' più qua Guarda, che facciamo Adesso tira il suo kuto Qual è il suo kuto? Brava, vai Ah, brava Brava, va arrivati a cinque con mamma Adesso è il finale Brava Il pugno a martello Cosa? Brava Brava Adesso facciamo il calcio, eh Un po' meglio Il calcio quello frontale, così Spingi col piede Spingi Brava Brava Adesso... Tira un Junsu-Ki Qui? Sì, va così Brava Brava Adesso ho il ginocchio Brava Bravissima, proprio è portata a fare karate Guarda, mamma Soputo Come si chiama questo? Vai Brava Soputo Soputo No, ho fatto Soputo E il pugno a martello come si fa? Brava Brava Come si chiama il pugno a martello? Guarda, ti faccio vedere Dai Brava Brava Che si fa anche così? Che ci si rompe con questo pugno? Io metti i kinder Vero? No, non mi piace Non lo voglio Non lo voglio No No Brava Lei vuole fare karate, vero? Tira un pugno bello Così Brava Brava Soputo Tiriamo la ginocchiata adesso Brava Brava Più forte Più forte Brava Brava Tanto sei brava e forte, amore Stiamo andiamo a fare con gli altri bimbi in palestra